sembrerebbe così se perdi velocità pura la produzione non partivi più ma io sono schimico ma lui così oh oh ma davanti c'è tanta acqua ma non è troppata come avete visto no no ma la coda dove sta? non ce l'ho ah c'è un po' si e non consideri chi sto camminando no boh però stavo proprio sinceramente perché sto camminando proprio con la testa a terra per non prendere le cose e con le foglioline hai visto a mezza altezza pelle piene paff paff negli occhi ma questo è proprio il duro no ma che se è proprio acqua no io invece hai metto quelli vecchi rossi perché non dirò un po' da loro bagnata non ho un bandalone bagnato ma non sarai inzuppato come a chilometri che tu hai chiuso sicuro che saranno con la zona che saranno più schifusi si dobbiamo farmi scegocciare l'ind no? fantastico sei? Orlando ok si ma io oggi ho strizzato poco oh che drift io oggi ho strizzato poco foschi ma quando? noi ci fermiamo però dai se no non facciamo niente solo metto scorrandoci si vai si vai si vai eh ma vedi che si fa tutto quello che hai pure di più facciamo pure di più ma Luca dove ferma ci ne andiamo? pulisce e via non pulisce nezzù eh ma tu non cominciai a trovare scuse ma tengo gli occhiali non vega le scuse sono per le femminuzze Luca strizzi strizzi si ma ne arriva altra non ho capito da dove forse da sopra quella della manica si perchè oggi ho strizzato troppo poche tengo un guante nella dote pieno forse dal giubbino scende sulle maniche eh si è diventata trasparente giro ma io dentro qua tengo pure i pesci li voglio muoverci metti gli occhi dove è partito? metti i led vai vai giro spostati ti diamo un sacco di verdura qua che ti porti a te da un'altra parte deve vedere quello che mangia e mangiate andiamo a bere si beve hai visto? è gialleggia no? un po' è Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.